Salve, mi chiamo Cinzia Giù, oggi ci troviamo nel mio laboratorio a Cagliari in via Oristano 13. Vi farò conoscere una delle mie tante passioni, ossia la lavorazione delle perle a lume. Ho iniziato a lavorare il vetro da autodidatta nel 2007, il tipo di lavorazione si chiama appunto lavorazione a lume e questa tecnica ha origine a Venezia. Con questa tecnica posso creare delle perle che vanno dalle semplici perle monocromatiche a perle di elevata difficoltà che richiedono anche tempi di lavorazione che durano dalla mezz'ora in su. Adesso realizzerò praticamente da questa canna più sottile una di queste più fini che mi servono praticamente per realizzare i dettagli dei miei lavori. La diffusione della perla supera i 500 gradi. Una volta che ha raggiunto la quantità desiderata, la tiro. Adesso la farò con le pinzette. Aspetto un attimino. Praticamente tiro il vetro in modo da realizzare la canna dello spessore che desidero. Lascio raffreddare 2 secondi. Una volta che si è solidificata la taglio con la taglierina e niente, questo lo utilizzerò dopo. Adesso andrò a realizzare la cosiddetta perla madre, che è praticamente la perla su cui poi lavorerò. Una volta che ho ottenuto la forma che desideravo, attraverso l'utilizzo delle pinze la schiaccio in modo da renderla piatta. Adesso utilizzo gli stringhe come quello che ho realizzato prima e inizio a fare i dettagli della perla. Tramite l'utilizzo dei vari colori e poi la sovrapposizione di essi andrò a ottenere la forma finita, appunto un buffetto. Adesso realizzo gli occhi. Questo è l'oggetto finito.